cazzo stai facendo ma se io sono caduto a quali due prima ho fatto uno due tum pum io sono caduto a quei due prima non si passa mica io e lo so è per quello che lo sono preso di qua ma perché sei venuto di qua? ma porcone di nulla è di lì la strada ma è là la strada dove cazzo le prenda in due ma porca roca dove cazzo si va a spugnare ok Grazie a tutti. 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 Ha fatto un lavoro di merda qua. Il lavoro del cazzo fatto.